Buone stelle da Radio.0, la miglior radio del Friuli Venezia Giulia. Ben ritrovati amici dell'oroscopo, pronti a partire in compagnia delle stelle di Radio.0 che ci accompagnano anche in questo mercoledì 13 aprile con tutte le novità, quindi iniziamo subito. Ariete, potreste incontrare qualcuno che vi darà la spinta giusta per far ripartire un progetto o forse riuscirete a mettere in pratica le capacità organizzative che vi contraddistinguono. Non c'è nulla di nascosto che non venga prima o poi rivelato, attenzione, non dimenticatelo, state in campana. Toro, complice l'alleanza tra la Luna e Urano, in particolare in questo mercoledì, la vostra giornata è tutta improntata sulla professione, ideale per rimettere ordine, per una ripresa a tutto tondo, diciamo. Bastano poi un colpo di mano, un'intuizione geniale per risolvere delle questioni di lavoro delicate. Che state aspettando? Mettetevi all'opera! Gemelli, la Luna scombina i vostri programmi, mettendo in crisi la razionalità, scatenerà un torrente di emozioni, fate attenzione. Colloqui invalidati poi da un imprevisto. Perdendo di vista l'obiettivo, esagerare diventa più facile. Non disperdete quindi l'energia in azioni inconcludenti, tenetele tutte per voi. Cancro, umore alle stelle, come si suol dire qui nell'oroscopo, grazie ad aspetti stabilizzanti che alimentano la fiducia in voi stessi, eppure la sensazione di avere molte carte da giocare. Intuizione, sensibilità e perspicacia sono al top. Oggi abbonda anche l'intraprendenza, però fate seguire i fatti alle parole. Leone, mercoledì favorevole per voi alla realizzazione di un desiderio, a patto che organizziate bene per ogni dettaglio. Stare un po' da soli, ad esempio, guardandovi dentro, vi farà solo bene. Avere una visione chiara della situazione mette in moto energie che aiutano a concretizzare gli obiettivi, quindi anche per voi mettetevi subito all'opera. Vergine, di passaggio nel vostro segno in giornata la Luna forma aspetti più o meno armonici che controbilanciano le tensioni, forti attrazioni invece sul fronte affettivo e della passione. La Luna e Urano si focalizzano su traguardi professionali, invece vi forniscono le intuizioni adatte per raggiungerli e per centrare l'obiettivo. Bilancia, i valori familiari e la tranquillità domestica sono i più urgenti da salvaguardare, lo sapevate? Sviluppate quindi la comunicazione per evitare il ripetersi degli scontri arrivati fino a qui. La fatica non si sente, almeno per voi, o perlomeno quando le cose si fanno volentieri e non sono dettate da un'imposizione. Scorpione, atmosfera serena e costruttiva in giornata, con la Luna in Vergine che direziona verso mete tangibili le vostre intuizioni e lo spirito di iniziativa. Buone opportunità nella carriera, un ambiente sereno vi circonda, i rapporti sono distesi anche con i colleghi, alto poi il rendimento nello studio. Sagittario, il transito anche per voi della Luna in Vergine, come di consueto, modera le ambizioni, ma in compenso vi rende efficaci e operativi nel lavoro, in particolare di routine. Accogliete con gioia un animaletto abbandonato, il suo affetto vi ripagherà degli inevitabili sacrifici, ne siamo sicuri. Capricorno, il vostro momento, con un buon apporto di grinta e di chiarezza di idee da addebitarsi al transito della Luna in Vergine, la gestione degli impegni sarà molto scorrevole in questo mercoledì. Avete voglia di agire, di mettervi in gioco senza lasciarvi demotivare da inutili dubbi e insicurezze, quindi partite in quarta, è proprio il vostro momento. Acquario, focus odierno per voi, problemi burocratici e la gestione del denaro. Con un atteggiamento conciliante risolverete una contesa che si trascina però da tanto tempo. Sensazioni intense poi in arrivo. Non aspettate i segnali del corpo, datevi da fare per migliorare lo stile di vita. E chiudiamo con i pesci. Riuscirete a confutare le critiche che vi vengono mosse, nel rispetto dell'interlocutore però e senza ferire la sua sensibilità. Ottimo lavoro. Potrete togliervi qualche bella soddisfazione dando prova che il vostro sesto senso, ha la sua logica. Ed è tutto quindi anche per oggi dalle nostre stelle, noi ci risentiamo domani ancora con tante novità. Una buona giornata a tutti intanto e buona fortuna. Radio.0, la miglior radio del Friuli Venezia Giulia. Radio.0